Sant'Andrea, Sant'Andrea. Ciao Margherita, buonasera. Come siete? Siete tutti al travaglio? Io faccio un freddo. Sicuro che siamo d'inverno e poi Sant'Andrea oggi, sai, È verità. Come andate? Come si vede, mi siete, ma sempre in gamba, sono belli. A posto che di Sant'Andrea, mi contate stavolta di Sant'Andrea, Après- giusto appunto? E prima di Sant'Andrea, di tutti i corteggiati, sicuramente siete. E soprattutto quando ero zitella e mattina di mamma, e ci faceva sempre andare per quelle strette del paese in quell'altra zitella mugliandi. Sant'Andrea, Sant'Andrea, che viene da lunga via e porta una lunga schiera in compagnia. Aprite, aprite, i meloni puliti, e che noi culturesi siamo meloni puliti. Dice, aprite, aprite, i meloni puliti, e se un buretto, se una parete, massi così, sintareti. Aio, ecco quello santo, a porta spalancata, un cilete l'entrata se un volete, ma un semi-turchi, che semi-cristiani, battezzati all'olio Halloween di Aege di San Martino Corticiato. Farete in carceroni e pigliate un bottiglione e farete pure in cantina, pigliate una sciuppina, un cilete castagni. Deteci nocci e fighi, chi t'avemmo i musetti per portarli e semi in numeroseti per mangiarli. All'onore di quello santo, vionemmo tutti insieme. Avvio, avvio! E qui abiti te, che non facciamo tanto. A giù per sapere la memoria, ma mi ricordo sempre di quella pregante, che belli vesti, s'intendi. Ora venite a mangiare? C'è la zuppa. Sì. Oh, Marone, boh, andiamo a mangiare la zuppa. Oh, Marone, Sant'Andrea, Sant'Andrea.